Il raff del compare Bortol L'era una volta un che d'inver L'deva sempre roba' raff per farla provava Arrobava, arrobava E nessun l'era mai bonde ciappalo sul frac L'era duta ancia sul champ de Bortol E l'aveva fatta a bulla rasa L'era restata altre che un raff in fonte al rival Seveit che l'aveva perdut della furia tornata a Caza L'era un raff grand come un fucciat Bortol, qualche se ne accordut L'era restata villit mort L'acciappat, che è il raff E l'edut dritti in canonica di Israel Plevan Se per piacere l'aveva alla Dominia pubblicarlo in Glesia Riva la Dominia La Glesia l'era duta plena de dent Aveva da sapere che una volta ancia i ladri i deva messa Al momento giusto Il Plevan li tira fora dalla gabbana il raff di Bortol E il tacca dice pian pianin Guardant la dent come un carbinier Popolo mio devot Hai da fave un gran predicot L'altra notte gli ha portato via i raff del camp De me compare Bortol Ma guardate che razza del raff che gli ha disminutato Dopo, tutto su un colpo, il si mette a via Tirevi in banda, che lo trae sul ciaff Ed tutto allora il si ha spostato col ciaff Così il ladro vero A vede che il popò del raff Gli ha venuto la tremarola Che si ha metto a cuore come un disperato In mezzo all'aglesia In cerca di una porta per tagliare la corda Allora il Plevan la dita Vedeo l'amico Come chi se la squaia E così, con bel stratagema Il Plevan le riuscì a accettare Chi calveva robot I raff del compare Bortol